Padre del Figlio e dello Spirito Santo, Amen, o Dio vieni a salvarmi, Signore vieni presto in mio aiuto, gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli, Amen, lodato sempre sia, il Santissimo Nome di Gesù Giuseppe e di Maria, o Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose, della Tua misericordia, Maria, Regina della Pace, prega per noi, recitiamo i misteri gloriosi, nel primo mistero glorioso si contempla la risurrezione di Gesù dai morti, l'angelo disse alle donne, non temete, voi cercate Gesù Nazareno, il crocifisso, è risorto, non è qui, Ecco il luogo dove l'avevano deposto Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome, venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà come in cielo, così in terra Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi pecatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi pecatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi pecatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi pecatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi pecatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi pecatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi pecatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi pecatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi pecatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi pecatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nei principi, ora sempre nei secoli dei secoli, Amen Lodato sempre sia Il Santissimo nome di Gesù, Giuseppe e Maria O Gesù Perdona le nostre colpe, deserta ci dà il fuoco dell'inferno, fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della Tua misericordia Maria, Regina della Pace Prega per noi e per il mondo intero Nel secondo mistero glorioso si contempla l'ascensione di Gesù al cielo Il Signore Gesù dopo aver loro parlato, alzate le mani al cielo, li benedisse Mentre li benediceva si staccò da loro e si sollevò su nel cielo dove siede alla destra del Padre Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome Venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà Come in cielo, così in terra Grazie il nostro pane quotidiano E rimetti a lui i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurre in tentazione A libero e sui navi, Amen Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con Te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con Te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con Te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. L'ho dato sempre sia. Il Santissimo nome di Gesù, di Giuseppe e di Maria. O Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno. Porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose, della tua misericordia. Maria, Regina della Pace. Prega per noi. Nel terzo mistero glorioso si contempla la discesa dello Spirito Santo su Maria Santissima e gli Apostoli. Al compiersi dei giorni della Pentecoste, tutti i discepoli erano riuniti nello stesso luogo, e apparvero loro lingue come di fuoco, che si spartivano, posandosi ognuna su ciascuno di essi, e tutti furono ripieni di Spirito Santo. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo. Com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. L'ho dato sempre sia. Il Santissimo nome di Gesù, Giuseppe Maria. O Gesù. Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, e specialmente le più bisognose, della tua misericordia. Maria, Regina della Pace. Prega per noi. Nel quarto mistero glorioso si contempla l'assunzione di Maria Santissima al cielo. Maria è assunta in cielo, si rallegrino le schiere degli angeli. Tutta splendente entra la figlia del re, il suo vestito, e in tessuto d'oro. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. Non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. L'ho dato sempre sia, il Santissimo nome di Gesù, Giuseppe e Maria. O Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Maria, Regina della Pace, prega per noi. Nel quinto mistero glorioso si contempla l'incoronazione di Maria Santissima, Regina del cielo e della terra. Nel cielo apparve poi un segno grandioso, una donna vestita di sole, con la luna sotto i suoi piedi, e sul capo una corona di dodici stelle. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, Amen. L'ho dato sempre sia. Il Santissimo nome di Gesù, Giuseppe e Maria. O Gesù, perdona le nostre colpe, trasfervaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose, la tua misericordia. Maria, Regina della Pace, prega per noi. Salve Regina, Madre di Misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra, salve. A te ricorriamo, esoli figli di Eva, a te sospiriamo, gementi e piangenti, in questa valle di lacrime, orsù dunque, Avvocata nostra. Rivolge a noi gli occhi tuoi misericordiosi, e mostraci dopo questo esilio, Gesù, il frutto benedetto del tuo seno, o clemente, o pia, o dolce vergine, Maria. Rivolge a noi gli occhi tuoi misericordiosi, e mostraci dopo questo esilio, Gesù, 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 Gesù. Cristo ascoltaci, Cristo esaudiscici, Cristo esaudiscici, Padre Celeste che sei Dio, abbi pietà di noi, Figlio Redentore del mondo che sei Dio, abbi pietà di noi, Spirito Santo che sei Dio, abbi pietà di noi. Santa Trinità, unico Dio, abbi pietà di noi, Santa Maria, prega per noi, Santa Madre di Dio, prega per noi, Santa Vergine delle Vergini, prega per noi. Madre di Cristo, prega per noi, Madre della Chiesa, prega per noi, Madre della Divina Grazia, prega per noi, Madre Purissima, prega per noi, Madre Castissima, prega per noi. Madre sempre Vergine, prega per noi, Madre Immacolata, prega per noi, Madre degna d'amore, prega per noi, Madre ammirabile, prega per noi, Madre del Buon Consiglio, prega per noi. Madre del Creatore, prega per noi, Madre del Salvatore, prega per noi, Madre di Misericordia, prega per noi, Vergine Saviente, prega per noi, Vergine degna di onore, prega per noi, Vergine degna di lode, prega per noi, Vergine potente, prega per noi, Vergine clemente, Prega per noi, Vergine Fedele, specchio della Santità Divina, sede della Sapienza, causa della nostra gioia, dimora dello Spirito Santo, dimora colma di gloria, dimora consacrata a Dio. Prega per noi, Rosa Mistica, Prega per noi, Gloria della Stirpe di Davide, Prega per noi, Vergine potente contro il male, Prega per noi, Splendore di Grazia, Prega per noi, Arca della Nuova Alleanza, Prega per noi, Porta del Cielo, Prega per noi, Stella del Mattino, Prega per noi, Salute degli Inferi. Prega per noi, Rifugio dei Peccatori, Prega per noi, Consolatrice degli Afflitti, Prega per noi, Aiuto dei Cristiani, Prega per noi, Regina degli Angeli, Prega per noi, Regina dei Patriarchi, Prega per noi, Regina dei Profeti, Prega per noi, Regina degli Apostoli, Prega per noi, Regina dei Martiri, Prega per noi, Regina dei Veri Cristiani, Prega per noi, Regina delle Vergini, Prega per noi, Regina di tutti i Santi, Prega per noi, Regina concepita senza peccato originale, Prega per noi, Prega per noi, Regina della Famiglia, Prega per noi, Regina della Pace, Prega per noi, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, Abbi pietà di noi, perdonaci, O Signore, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, Ascoltaci, O Signore, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, Abbi pietà di noi, Prega per noi, Santa Madre di Dio, Appinché siamo digni della promessa di Cristo Preghiamo O Dio, il Tuo unico Figlio ci ha procurato i beni della salvezza eterna, con la Sua vita, morte e risurrezione, A noi che con il Santo Rosario della Beata Vergine Maria abbiamo meditato questi misteri, Concedi di imitare ciò che essi contengono, e di raggiungere ciò che essi promettono, Per Cristo nostro Signore, Amen Preghiamo un Padre nostro, un Ave Maria, un gloria al Padre, per il Papa, per la Chiesa, In suffraggio delle anime, del Purgatorio Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome, Venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo, così in terra, Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, Come noi li rimettiamo ai nostri debitori, Non ci indurre in tentazione, liberaci dal male, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Sia gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, Amen Preghiera San Giuseppe A te, o Beato Giuseppe, stretti dalla tribolazione ricorriamo, E fiduciosi invochiamo il Tuo patrocinio, insieme a quello della Tua Santissima Sposa, Per quel sacro vincolo di carità, che ti strinzi all'Immacolata Vergine, Madre di Dio, E per l'amore paterno che portasti al fanciullo Gesù Riguarda, te ne preghiamo, con occhio benigno La cara eredità che Gesù Cristo acquistò col Suo sangue E col Tuo potere ed aiuto Sovvieni ai nostri bisogni Proteggi, o provvido custode della Divina Famiglia L'eletta prole di Gesù Cristo Allontana da noi, o Padre Amantissimo Gli errori e i vizi che ammorbano il mondo Assistici propizio dal cielo In questa lotta contro il potere delle tenebre O nostro fortissimo Protettore E come un tempo salvasti dalla morte La minacciata vita del bambino Gesù Così ora difendi la Santa Chiesa di Dio Dalle ostili insidie e da ogni avversità Estendi ogni ora, sopra ciascuno di noi Il Tuo patroginio Affinché a Tuo esempio e mediante il Tuo soccorso Possiamo virtuosamente vivere Piamente morire E conseguire l'eterna beatitudine in cielo Amen Maria, Regina della Pace Prega per noi Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo Amen Amen